Sono tra poco quarant'anni d'ansia, d'uggia, di larità improvvise, rapide come rapida a marso la ventata che sparge luce e pioggia, sogni indugi lo strappo a mani tese dai miei cari dai miei luoghi, abitudini di anni rotte a un tratto che devo ora comprendere, l'albero di dolore scuote i rami, si sollevano gli anni alle mie spalle a sciamo, non fu vano e questa l'opera che si compie ciascuno e tutti insieme, i vivi, i morti, penetrare il mondo opaco lunghe vie chiare e cuniculi, fitti di incontri effimeri e di perdite, o d'amore in amore o in uno solo, di padre in figlio, fino a che sia limpio.